Bene, siamo giunti alla sesta corsa che chiude così le prime 6 prove sul miglio. Dopo ci sarà il TQQ ad handicap sul doppio chilometro. Questa è una categoria CD. In 8 al via Balboa Lux, Davos dei Greppi, Apocalypse R, Dynamic Flight LF, Diva Starlight, Crystal Ross in prima fila, Corcovado, Cluny dei Greppi in seconda. I favori sono per Balboa Lux, Antonio Di Nardo in sediolo numero 1, praticamente al rientro, dopo 2 vittorie consecutive. All'esterno veloce Apocalypse R che si getta di galoppo e così Numero 3, mantiene la Apocalipse testa R è squalificato. Balboa Lux nei confronti di Corcovado, che è ben partito dalla sua scia. In terza posizione c'è Cluny dei Greppi, poi Davos dei Greppi che è rimasto all'esterno, al largo anche Dynamic Flight, poi la squalifica per Apocalypse R ovviamente. Intanto i primi 200 in 14,8, se ne vanno anche i 400 con la puntata in avanti di Dynamic Flight LF che avanza all'esterno in progressione, supera Davos dei Greppi, si porta direttamente a ridosso di Balboa Lux dopo i primi 400 in 30,5. A contatto rimane alla corda Corcovado con in schiena Cluny dei Greppi, 600 intanto in 46 netto. Davanti alle tribune, primo passaggio, in vantaggio Balboa Lux, all'esterno si impegna Dynamic Flight LF, poi alla corda sempre Corcovado e all'esterno Davos dei Greppi, un'altra pariglia formata da Cluny dei Greppi e Crystal Ross che lasciano in coda Diva Starlight. Intanto 1 minuto e 8 decimi per gli 800, cavalli che stanno per completare il chilometro. È sempre Balboa Lux a fare l'andatura, Dynamic non riesce a rendersi minaccioso per il momento, 1.15,8 il passaggio ai 1000 metri, alla corda c'è sempre Corcovado seguito da Cluny dei Greppi. Il tentativo in terza corsia di Crystal Ross quando siamo a 400 dal palo, parziali in 14,5, rimane lì Dynamic Flight mentre cala Corcovado, avanza anche Crystal Ross che si trascina. Numero 2, Davos dei Greppi, squalificato. Diva Starlight retta d'arrivo con Balboa Lux in evidenza. Balboa Lux nel finale accelera in scioltezza per vincere come vuole. Balboa Lux alla terza consecutiva, secondo posto per Dynamic Flight, al terzo finisce a centropista Diva Starlight 1.13,9, 29,5 a chiudere. Vittoria tutto sommato semplice per Balboa Lux che in percorso di testa cerca di moderare nei primi 800 metri di gara, allunga sulla progressione di Dynamic Flight, ma poi si stacca nel finale per vincere agevolmente. Antonio Di Nardo a segno dunque per conto di Gennaro Casillo e della scuderia Conni.